Giordano Felice, nativo di Napoli, studia all'Istituto di Belle Arti della città partenopea, ma il suo vero maestro è Antonino Leto, dal quale eredita l'amore per l'isola di Capri, isola ove risiede per tutta la vita. L'influenza di Leto è inizialmente ben visibile nelle sue opere, ma col tempo, riesce a conquistarsi una sua dimensione. Valido paesaggista, l'isola caprese rimane la sua principale fonte di ispirazione, ma sono frequenti le nature morte marinare di pesci, cozze e polpi, e paesaggi urbani che ritraggono il cuore di Napoli. Viaggia molto, ed è a Venezia, città le cui bellezze ricorrono spesso nella sua pittura, che il Giordano si ispira all'arte di Rubens Santorio e Giacomo Favretto. Una sua piazzetta della Fontana a Capri è tra l'altro ospitata nella Galleria d'Arte Moderna di Milano.